Ciao ragazze mie e ragazzi miei e bentornati sul mio canale. Allora, oggi andiamo a fare un consiglio rispetto a una situazione specifica da parte dei maestri attraverso le carte. Quindi un consiglio, qual è la strada migliore da prendere? Andiamo a vedere qual è la strada migliore da prendere rispetto a una circostanza, a qualcosa che stai vivendo. Andiamo a vedere cosa ci dicono. Andiamo a vedere questo consiglio. Ok, rispetto a una particolare circostanza che stai vivendo, potete sceglierne anche più di una rispetto a, per esempio, due circostanze, va bene? Lasciatevi ispirare. Allora, abbiamo prima variante l'unicorno, seconda variante il fiocchetto rosso, terza variante l'arcobaleno. E partiamo dalla prima variante. Allora, prima variante e partiamo. Vediamo un po' la situazione che stiamo vivendo. Che energia gravita intorno a questa situazione che stiamo vivendo? Un bivio, appunto, devi fare una scelta. Non sai cosa pensare, c'è un bivio da prendere, vado a destra, vado a sinistra, cosa faccio? C'è una scelta, siamo indecisi su che cosa fare, appunto è proprio la chiave del nostro titolo, no? Un consiglio su cosa fare, va bene? Allora, un bivio, una decisione, facciamoci subito la nostra stesa, vediamo un po'. Allora, croce celtica. Rispetto alla situazione che stanno vivendo le mie ragazze e i miei ragazzi, allora, la situazione attuale, come sta la situazione attuale? Situazione attuale, qual è la sfida? Subconscio, mente cosciente, passato, imminente futuro, consiglio del tuo approccio, circostanze esterne, tue speranze o paura, il risultato. Allora, vediamo un po', situazione attuale. C'è una situazione pesante, 10 di bastoni. C'è una situazione che ti affatica, forse piena di responsabilità, una situazione che non avanza o che ti crea molta fatica. Vediamo qual è la sfida. Re di coppe rispetto a un uomo o una persona. Probabilmente qua c'è una persona che non si dichiara o una persona che non si apre emozionalmente. E tu magari non sai cosa fare con questa persona. Vediamo mente cosciente. 7 di denari, stai aspettando l'apertura di questa persona, l'apertura emozionale di qualcuno. Subconscio, 5 di bastoni. C'è stato un litigio o una disarmonia con questa persona o un'incapacità di intendersi che ha portato forse questa persona a non aprirsi emozionalmente o una chiusura di natura emozionale o una situazione pesante di natura emozionale. Dei conflitti con questa persona, forse per altre persone coinvolte. Tu non sai cosa fare, stai aspettando. Vediamo passato. Re di bastoni. Forse questa persona aveva un carattere acceso, un carattere si fa come dico io, si fa come dico io, e questo ha portato un blocco emozionale da parte tua, da parte di questa persona, non si è più aperta, non si apre, oppure c'era un'altra persona qui e questa situazione tra due persone è pesante, c'è stato un litigio oppure un'incapacità di intendersi per andare avanti. Vediamo che succede qua. La papessa mi dice che qua ci sarà silenzio ancora. Questo silenzio è volto affinché tu lavori con la legge spirituale, lavori su te stessa, chiedendoti, includendo le emozioni che questa situazione ti scatena.
Questo è come se fosse il silenzio, o c'è un'altra persona in mezzo, o sei tu la persona in ombra. Devi chiederti quale emozione in te scatena questa cosa. Mm? Fate l'esercizio del video magia pratica che vi ho messo nei podcast. Vediamo qual è il consiglio e il tuo approccio. La torre. Qua è di rovesciare una situazione, il consiglio anche, ma anche tu lo puoi fare, vuoi rovesciare una situazione che è pesante. Vuoi rovesciare una situazione che è pesante, circostanze esterne. Qua c'è la morte, un cambio esterno, qua c'è stato il cambio di qualcosa. È arrivato all'esterno qualcosa che ha determinato un cambio, può essere un'altra persona o può essere una circostanza di fine, di chiusura. Vediamo speranza o paura. 5 di coppe. Hai paura di stare male. Hai paura di... O una persona ha chiuso con te o tu hai chiuso con una persona, non sai cosa fare, hai paura di stare male, se mandi tutto all'aria, se c'è un'altra persona, hai paura di mandare tutto all'aria. Vediamo un po' il risultato qual è. Guarda, il risultato è una temperanza, il risultato è ottimo. Quindi cosa devi fare in questa situazione? Abbi un po' di pazienza. Questa pazienza ti porterà ad avere una risoluzione con questa persona anche se c'è silenzio, perché qua mi parlano di una persona con la quale la situazione è pesante, con la quale non c'è dialogo o con la quale la situazione è pesante, è una persona che non si apre emozionalmente, magari ci sono state discussioni inerenti a altre persone o per il carattere di questa persona. Ok. O sei tu in ombra, come ci sono altre persone, sei tu in ombra e vuoi mandare tutto all'aria, vuoi chiudere la situazione, questa persona ha chiuso. Cosa devi fare in questa situazione? Un po' di pazienza, ti dicono qua. Perché qua avrai una temperanza, cioè tra un po', non subitissimo, perché qua c'è la papessa che mi parla del tuo lavoro spirituale che vai a fare col lavoro sulle emozioni del video Magia Pratica 2. Fatelo perché vi porta necessariamente su un'altra sponda, che è la sponda della serenità e dell'equilibrio. È come se avessi paura di non essere amata o di avere da parte di questa persona, se decidi di fare un cambio, se decidi di dare un ultimatum. Se questo è il tuo caso, decidi di rompere. Cioè dai quest'ultimatum e aspetta per vedere cosa succede, perché se questo è il tuo caso, se decidi di dare un ultimatum, qua questa persona reagisce. Aspetta un po' e la persona reagisce. La temperanza mi parla di equilibrio, mi parla di una conversazione che arriva per mettere in equilibrio le cose. Ok? Vediamo un po'. Vediamo un po'. 7 di denari. 3 di denari, sì, arriva una necessità di cooperare con te, di fare dei piani insieme da parte di questa persona. Un investimento sulla torre. Cavaliere di spade, per alcuni di voi devono dare un ultimatum a questa persona e questa persona reagisce parlando con te. Quindi questa è la decisione. Dovete dare un ultimatum, mi dice qua. Non portarvi il peso di una situazione, perché l'ultimatum genererà un equilibrio. Vedi 6 di denari. Vediamo un po' il blocco del re di coppe. Il giudizio. C'è una persona che non si decide a prendere una decisione. Una persona può essere il segno d'acqua e non si decide a prendere una decisione, quindi tu magari darai un ultimatum, magari a lasciare un'altra persona. Se tu dai un ultimatum, oppure sei tu che devi lasciare una situazione antecedente e ti dicono di farlo e attendere i risultati perché tu abbia coraggio di farlo. Qua c'è qualcuno che deve avere il coraggio di fare qualcosa e poi attendere i risultati dopo averla fatta. Se sei tu, ti dicono di fare qualcosa, cioè dare un ultimatum o dare le spalle a una situazione pesante, perché vedrai la reazione di una persona. Una reazione che porta equilibrio. Altrimenti questi ti stanno dicendo, se hai già dato un ultimatum, sarà questa persona che ti contatterà per avere un equilibrio, per intendersi con te.
Vediamo la papessa. Cavaliere di bastoni, sarà questa persona, qua c'è una persona che ti parla all'improvviso, che ha grandissima stima di te, sulla quale ha una grandissima influenza. Da un blocco ti parla questa persona, si decide, prende la decisione. Però qua come consiglio è quello di avere il coraggio di rompere una situazione, rompere degli schemi, parlare, rompere degli schemi, mi dicono. Sì. Può darsi pure che stiano parlando di questa persona che romperà gli schemi con te perché hai già dato un ultimatum, hai chiuso. Sì. Vediamo un po' su quella temperanza. Assolutamente, ci saranno comunicazioni da dove non c'erano. La situazione fluisce e ritorna in equilibrio, sì. Quindi il consiglio è rompi uno schema. Questo schema può essere rotto dando un ultimatum, oppure lavorando su te stessa, rompendo lo schema con le tue emozioni, come vi ho spiegato nel video Magia Pratica, perché questo porta a far fluire l'energia. Di qualsiasi situazione stiamo parlando, qua io credo che sia emozionale, relazionale, e questo è il senso. Vediamo sulla morte. 7 di bastoni, ci sono limiti esterni, o c'è una chiusura per altri problemi, o tu hai dato una chiusura, questa persona ha dato una chiusura, l'esterno limita e ha dato una chiusura, è avvenuta una trasformazione con l'esterno, che può essere un'altra persona che ha dato limitazione e fermo, o può essere l'intorno che crea una limitazione. Quindi questo è il suggerimento. Oppure può esserci una distanza che limita e si è chiusa la situazione. Qua ti dico, qua si riapre, da un silenzio si riapre. Il consiglio è fai la cosa e poi attendi. Ok, vediamo un po', sempre su questa situazione. Sì, la porta dell'acqua, ragazze mie, questa è la temperanza e il 2 di coppe. Allora, cosa devi fare in questa situazione? Il consiglio. Allora, rompi con le tue emozioni, cioè rompi la diga della mente, come vi ho spiegato nel video, sia Magia Pratica 1 Magia Pratica 2, senti le tue emozioni, fai che la tua mente esploda, crea la crepa nella mente, crea la crepa in questa diga della mente, assorbi le emozioni che ti dà la chiusura con questa persona o la mancata decisione da parte di questa persona, se è il tuo caso, o comunque accogli le emozioni che ti arrivano come vi ho spiegato in quel video, oppure agisci nella realtà fattiva con un ultimatum, rompendo degli schemi, cioè parlando, facendo delle cose, dando un ultimatum. Se è il tuo caso che sei in relazione con questa persona, la situazione è pesante in virtù del carattere di questa persona, perché vi siete litigati per altre persone, vi siete litigati, non avete trovato un punto di incontro per il carattere di questa persona, dai un ultimatum e aspetta, vedi che succede, perché ti ricontatterà subito. Qua c'è cioè ti ricontatterà subito dopo un po' di giorni, per mettersi d'accordo con te. La porta dell'acqua e il 2 di coppe e la temperanza, per far fluire di nuovo le energie e venirvi incontro. Hai un po' paura a fare questo? 5 di coppe, 5-5, però mi dicono di farlo, ok? Vediamo un po' cos'altro ti dice questo oracolo. Tagliar legna, vedi, fare pulizia, anime gemelle. Qua c'è una persona che ti è affine e ci sarà una rigenerazione, assolutamente sì. Se tu ti trovavi nel dubbio, questa persona anche lo era, perché più o meno un'energia condivisa, verrà fatta pulizia dei rami secchi. Qua c'è una persona che ti corrisponde, rigenerazione, ci sarà una rigenerazione dopo una situazione di tensione, ok? Tu stai riprendendo nel frattempo, io parlo, sì. Voglio vedere, se parliamo quindi anche d'amore, cosa ti dirà questa persona con questo 2 di coppe, la temperanza. Con i miei oracoli lui lei, per tutte le ragazze nuove, i miei oracoli lui lei sono disponibili sotto all'info box in descrizione. Sei la mia primavera, vuole un inizio, come i fiori quando tornano a sbocciare. Un'altra? Sono scappato per paura che mi lasciassi. Qua abbiamo una persona insicura. È scappato per paura che tu lo lasciassi. Abbiamo una persona insicura qui. Un'altra? Tu sei mia. È anche una persona abbastanza gelosa o possessiva.
Sì, abbiamo questo, ragazze mie e ragazzi, quindi lasciatevi ispirare e procedete secondo la vostra intuizione. C'è una persona affine con la quale ci sarà un confronto che vi porterà a una rigenerazione. Quindi il consiglio è: fai e attendi, o fai con le tue emozioni o fai nella realtà fattiva. Qualsiasi cosa fai perché Torre, Cavaliere di Spade, rompi con la parola, come vi ho spiegato anche nel video Magia Pratica 1 e 2, pronunciando, invocando il Dio, e vedrai i risultati. E fatto sta, in qualsiasi modo, attendi che vedrai i risultati che ti ho detto, ok? Il confronto con questa persona per mettere in equilibrio le cose e venirsi incontro laddove c'è stato uno scontro o una mancanza di intendimento. Va bene? Ok, ragazzi miei ragazzi, detto questo vi faccio un grandissimo in bocca al lupo. Noi ci vediamo alla prossima e come sempre, che Dio vi benedica. Mua. Eccoci qua per le mie ragazze e i miei ragazzi che hanno scelto la seconda variante del fiocchetto rosso. Andiamo a vedere la situazione che stai vivendo, qual è il consiglio, cosa può accadere. Vediamo un po' la situazione che stai vivendo. Pensa alla situazione che stai vivendo. Allora, vediamo un po', mettiamo l'energia di questa situazione che stai vivendo. Una situazione in cui vuoi un consiglio, vuoi sapere, insomma, vediamo la situazione che stanno vivendo a cui stanno pensando le mie ragazze e i miei ragazzi della fiocchetto rosso. Vediamo qual è l'energia che gravita intorno a questa situazione. Yang, energia molto forte la Yang, è una manifestazione questa. Mi dice che voi volete manifestare qualcosa, siete anche molto agguerrite, agguerriti nel manifestare questa cosa. È anche un'energia che mi parla che si sta manifestando questa cosa, va bene? Cioè proprio l'energia dell'universo ti dice Yang, la manifestazione di qualcosa. Andiamo a vedere di che cosa si tratta. Allora, ci mettiamo i tarocchi. Facciamo una bella croce celtica. Allora, situazione attuale, sfida, subconscio, cosciente, passato, imminente futuro, approccio, consiglio, influenze esterne, speranze, paura e risultato. Ok, allora andiamo a vedere qual è questa situazione, come state. Due di bastoni, state pensando a qualcosa, state cercando una strada da prendere, vi vedo programmare, progettare, che decisione devo prendere, state vagliando, attuando, pensando a un'eventuale strategia su come poter mandare avanti questa situazione. Che decisione dovete prendere, il due di bastoni, no? Siete molto in fermento, i bastoni sono il fuoco. Qual è la sfida? Re di bastoni. Allora, la sfida è una persona. State pensando a come muovere, oppure potete essere voi, state pensando a come muovervi, a dove investire, a che decisione prendere rispetto a una situazione, oppure una persona che si mette in mezzo rispetto a un ostacolo che è una persona, che può essere un uomo che si mette in mezzo, un ostacolo alla realizzazione di qualcosa. Vediamo su cosa focalizzate l'attenzione. Tre di bastoni, volete un'apertura di cammino rispetto a vari ambiti della vostra vita o un nuovo inizio rispetto a qualcosa e non sapete bene che strada dovete prendere. Tutti questi bastoni parlano di molto fuoco, molto fermento. Io vi dico che qua inizierete a fare dei passi verso qualcosa. Vediamo il subconscio. Ah, gli amanti, qua abbiamo l'amore. Allora, per alcuni di voi non sapete se investire su una persona oppure no. Magari per il suo carattere. Oppure avete due opzioni. Due, gli amanti, la scelta. Vediamo il passato. Tre di denari.
Allora è possibile che vi siete confrontati con questa persona, però a volte il suo carattere mette un po' i bastoni tra le ruote, ha un carattere un po' che non ve la fa facile, diciamo. Oppure siete voi che volete magari fare dei piani insieme, vedervi, eccetera, però questa persona non mette lo sforzo e l'impegno necessario. Però qua c'è un'apertura di cammino, tutto questo fuoco. Vediamo che succede qua. Qua c'è un 10 di coppe, ragazzi. Guarda, io qua vedo incontro, amore, 10 di coppe, assolutamente sì, assolutamente sì. Cioè, se il carattere di questa persona, il problema è che non veniva incontro a te, non faceva sforzo e impegno, io vedo che c'è un'apertura di cammino che porta a un incontro bellissimo col 10 di coppe, Magari non sapete, avete un po' un dilemma amoroso e state pensando a cosa fare con questa persona. Io qua vedo che c'è apertura di cammino e poi c'è un 10 di coppe, cioè vedo incontro riunito, vedo se c'è una distanza in questo momento tra te e una persona, qua c'è una persona che ti pensa tanto, non ha messo ancora sforzo e impegno, ma lo farà per incontrarti, eccolo l'incontro. Vediamo qual è il consiglio. 4 di spade, il consiglio è non fare niente tu, lascia che faccia l'altra persona. Qua c'è o silenzio o c'è un fermo, o c'è stress per lavoro. Vediamo influenze esterne. 7 di denari, infatti qua c'è un'attesa di natura lavorativa o c'è un'attesa dall'esterno. O questa persona sta attendendo prima di fare azioni verso di te. Però le vedo qua, Vediamo speranze o paure. Paure c'è proprio la luna, paura di fare questo passo. Però qua vedo che viene fatto. Il risultato, 5 di coppe. C'è un po' di tristezza nell'aria, non so perché. C'è un po' di tristezza nell'aria. Che io qua vedo un incontro. Che viene dopo il 5 di coppe? Ah, no, viene la stella però. C'è un po' di tristezza nell'aria che si viene a sanare. Quindi qua mi parlano chiaramente di una persona che o non stai pensando a questa persona o c'è distanza con questa persona, non sai che decisione prendere. Io qua vedo che c'è un'apertura di cammino, un incontro che adesso stai attendendo con questa persona o un incontro riunito, hai il tuo dilemma amoroso, ci sono un po' di paure perché non vuoi ritornare ad avere emozioni difficili da supportare. Ti dico che qua questo incontro genererà un'apertura di cammino laddove si parlerà per sanare le dinamiche inerenti alla tristezza, ok? Quindi c'è una forte energia yang, già te lo dicevo, quindi il consiglio è proprio non fare niente, non ti preoccupare, lascia che sia l'altra persona che sta al blocco in questo dilemma amoroso. Sì, lascia che sia l'altra persona. Fammi vedere perché il 4 di spade. Paggio di bastoni, allora lascia che sia l'altra persona perché qua ti dimostrerà interesse, va bene? Interesse. Dimostrerà interesse nei tuoi confronti. Ti dico una cosa però. Se alcuni di voi non hanno dato l'accenno, date un accenno, in qualsiasi modo, non so, magari, non lo so. Allora, aspettate e poi date un accenno, ok? Cioè, il senso qual è? Qua io vedo una persona, siccome l'altra persona fuori sei sempre tu, e quindi al blocco qua c'è un'altra persona che non sei tu, ma sei sempre tu. È come se a volte c'è un po' di orgoglio qua in mezzo, vedo, va bene? Cioè, dai un accenno che non hai orgoglio. Non so come potresti fare, nel senso, c'è un orgoglio che blocca qui. Non fare niente, allora che vuol dire non fare niente? Lascia che sia l'altra persona, lavora sulle emozioni dell'orgoglio. Perché c'è questo orgoglio? Magari c'è da entrambe le parti, però siccome tu mi specchi una persona che ha orgoglio, e qua c'è un 5 di coppe che ha a che fare con la tristezza relativa a una persona che mette l'orgoglio davanti, e perché mette l'orgoglio? Perché c'è
un senso di frustrazione interna, fai il lavoro sulle emozioni che vi ho detto nel video Magia Pratica 1 e Magia Pratica 2. Al di là di questo, dopo che fai il lavoro sulle emozioni, ti sgorgerà la voglia di esplorare questa situazione, la voglia di esplorare nuove emozioni, ok, con questa persona. Quindi fai qualcosa in questo senso, tutto ciò che ti viene rispetto al lavoro sulle emozioni, della tristezza, dell'abbandono, della frustrazione, ti arriverà l'intuizione giusta. Quell'intuizione giusta che può essere anche non fare niente, però fai qualcosa nel senso di su te stessa o su te stesso. Questo cosa porta? A un bellissimo incontro di sanazione di quelle dinamiche. Cioè la sanazione la fai tu già all'interno. Cosa succede all'esterno? Che arriva questa persona con la quale tu ti confronterai e vedrai che le dinamiche di tristezza, di abbandono sono sanate. Va bene? Perché nelle speranze e nelle paure mi mettono la luna che ha a che fare proprio con il tuo subconscio. Ci sono situazioni relative al tuo subconscio sull'amore, sulla scelta d'amore, che ti hanno fatto agire fino a questo momento più che altro per non sentire delle emozioni di tristezza o di dolce malinconia, come vi insegno in questi video che ti ho menzionato. Quindi, lavorando su queste emozioni, io vedo qua un incontro e poi subito dopo ti può arrivare una sorta di abbassamento d'animo. Lavorami sulle emozioni perché non ti arriva, va bene? Cioè accogli queste emozioni, che qua vedo un grande fermento. Quindi il consiglio qual è? Questo, rispetto a questa situazione qua. Vediamo, voglio vedere. 3 di bastoni. Sì, l'appeso. C'è una distanza tra di voi o un'attesa, una distanza che sta portando a cambiarti prospettiva e anche a questa persona o a cambiare prospettiva tua. Sul 10 di coppe, 4 di coppe, è come se il lavoro sulle emozioni ti porta a motivarti, mi spiego? E per alcuni di voi ci sono delle persone che non volete scegliere perché siete un po' demotivati o demotivati per paura emozionale. Però io vi dico, facendo il lavoro sulle emozioni cambia tutto. Mm? Vediamo questo re di bastoni a blocco. La forza, c'è un po' di orgoglio in mezzo. Lavorate su questo e vedrete che cambiano le cose. Vediamo un po' su questo 7 di denari e influenze esterne. 9 di bastoni, è come se l'altra persona mettesse un po' di resistenza per il fatto sta aspettando qualcosa, cioè un'attesa relativa a qualcosa, relativa al denaro, relativa alla distanza. Quindi il consiglio è fai il lavoro sulle emozioni perché le cose cambiano. Ok? Sì, qua tendenzialmente anche qua mi parla di affetti, di scelta da fare, di qualcuno. Alcuni di voi invece hanno dei corteggiatori, però è come se foste un po' demotivate. Però la vita con la carta Young ti sta dicendo accendi il fuoco, cioè fai fluire l'emozione, senti l'emozione come vi ho spiegato in quei podcast, ok? Vediamo cosa ti dirà questa persona. Ti prego, fallo ancora. C'è qualcosa di te che fa impazzire questa persona. Cos'altro ti dirà questa persona? Con te posso essere autentico, infatti ci sarà un'autenticità dovuta alla consapevolezza che tu prendi delle tue emozioni, che l'altro ti rispecchia queste cose di autenticità. Un'altra? Ti tengo ben stretta a me perché troppi aspettano un mio errore per averti. Questa è una persona anche gelosa e mette un po' di orgoglio davanti, è possibile che ci sia questa maschera. E tu magari puoi avere questo dilemma, magari per la gelosia o per l'orgoglio di questa persona ci sei rimasta male o rimasto male e quindi sei demotivata o demotivato. Io ti dico che qua la situazione si risolve. Mm? Ok. E vediamo un po' cosa ti dice quest'altro oracolo. Vedi, mo la porta è chiusa. Mo la porta è chiusa. Adesso la porta è chiusa. Cosa c'è dopo la porta chiusa? Ci sarà un'apertura magica grazie al lavoro della magia pratica che vi dico di fare nei video Magia Pratica 1 e Magia Pratica 2. Facendo il lavoro sulle emozioni, semplicemente prendendo coscienza delle tue emozioni, includendole come fossero dei divinità, la porta si apre. E c'è la sanazione di quelle dinamiche difficili
Cos'altro ti dice l'oracolo questo? Flessibilità, perché non è per voi. State pensando di di girare le spalle a qualcuno qua, perché questa persona non è flessibile, vi fate delle domande. Cos'altro? Orfani, sì. Il pensatore, state pensando di voltare le spalle a questa persona. Il senso qual è? Fate il lavoro sulle emozioni, perché qua c'è una manifestazione. Fate il lavoro sulle emozioni, c'è una paura vostra qua, atavica, della scelta del cuore, di scegliere le cose relative proprio al vostro cuore senza i condizionamenti mentali. Questo vi porta alla sanazione. Sì. Vediamo cos'altro ti dice l'archetipo. Sì, qua c'è l'avarizia delle proprie emozioni. Allora, accumula denaro, emozioni, la paura ossessiva a perdere la ricchezza. Qua si ha paura a perdere delle cose materiali, non so se è tua o da parte di questa persona. Materiale intesa anche la persona, no? Perché qua c'è ti tengo ben stretta a me perché troppi aspettano il mio errore per averti. La paura di perdere una persona è intesa come anche oggetto, nel senso della mente razionale che vede come oggetto la persona. Questo l'abbiamo fatto tutti inconsciamente, no? Se tu mi fai il lavoro sulle emozioni, non avrai paura di perdere niente. Ricordiamo che oppure questa persona sta specchiando questa cosa, ma siccome siete in relazione e connessione, siete lo specchio l'uno dell'altra. Quindi qua c'è qualcuno che sta riflettendo paura di perdere, paura di perdere. Allora, se tu mi hai proiettato questa persona, c'è dentro di te questa paura, altrimenti c'era questa persona e ce l'ha anche questa persona dentro, cioè questo è il senso, è uno specchio. Allora, l'unica relazione possibile è quella tra l'umano e il divino. Ogni persona che incontriamo è una maschera attraverso cui il divino si fa palese. L'obiettivo di ogni relazione è quella di trascendere paure e attaccamenti. E noi dobbiamo essere consapevoli che l'unica relazione che esiste è quella col divino. E quindi non si può perdere niente. La persona in sé qua si ha una mente razionale molto attiva, tant'è che c'è orgoglio qua in mezzo, e la mente razionale deve essere trascesa e utilizzare un altro tipo di mente. Un altro tipo di mente significa sentire la ricchezza la ricchezza di quello che la relazione ti sta portando, che è un'espansione di coscienza. Tutte le relazioni hanno lo scopo di condurci all'amore con il nostro sposo celeste, l'amante divino e il nostro sé superiore, perché sono una maschera di esso. E quindi il lavoro sulle emozioni ti serve a manifestare la guarigione in questa situazione. Mi spiego? Adattate, ragazze mie, la vostra situazione, perché siamo a migliaia, va bene? In una variante non riesco a vedere proprio, non posso parlarvi proprio di tutto, però diciamo che un comune denominatore è proprio quella, la paura di perdere, che è la paura razionale. Quando per esempio la sofferenza ci arriva da quando scambiamo l'oggetto materiale che è la persona con il vero oggetto che è l'anima, scusate oggetto per farvi intendere, perché se utilizziamo la mente poetica, la sovramente, vediamo la persona come un'espressione del divino, come una sorta di avatar che si incarna in ogni persona che incontriamo per farci sviluppare determinate capacità, qualità e talenti. Se invece scambiamo l'obiettivo con, anziché la nostra anima che ci vuole far sviluppare qualità, capacità e talenti con la persona stessa, quindi possedere quella persona, allora andiamo in un loop senza fine. Ve l'ho spiegato anche nel video dal titolo sei innamorata, sei innamorato, sei mai impazzito per amore? Allora in questo caso qual è il talento che ti vuole far sviluppare la tua anima attraverso questa connessione relazione? È questa qui. Perché noi ci innamoriamo sempre delle nostre qualità in ombra che l'altra persona ci proietta. Quello che ti vuole far sviluppare la tua anima in questa connessione è questa, l'abilità imprenditoriale o creativa per convertire qualsiasi cosa in oro. E si diletta condividendo la ricchezza della vita, cioè
l'abilità che vuole far svilupparti questa connessione attraverso il lavoro con le emozioni, ecco che ci sarà una porta magica qui, è proprio quella di è una attitudine imprenditoriale. Che vuol dire questo? Che anche nel tuo lavoro inizierai a sviluppare qualità, capacità e talenti per trasformare ogni cosa che tocchi in oro, cioè dare produttività a tutto. Dice che c'entra l'amore con il lavoro? Tutto, perché ogni cosa che facciamo è un simbolo del divino. E, e tutte le persone che incontriamo e ciò che facciamo hanno l'obiettivo di sviluppare capacità, qualità, talenti. Il primo talento è quello della comprensione, portare con sé l'accettazione di ciò che è affinché tu possa sviluppare determinate capacità, qualità e talenti, altrimenti ti ritornano sempre le stesse dinamiche di penuria emozionale e anche materiale. Ok? Ok, ho fatto un breve podcast su questo video, mi auguro che l'informazione sia arrivata qualsiasi essa sia. Io vi faccio un grandissimo in bocca al lupo, noi ci vediamo alla prossima e come sempre che Dio vi benedica. Mua! Eccoci qua per le mie ragazze e i miei ragazzi che hanno scelto l'arcobaleno o anche l'arcobaleno. Andiamo a vedere questa situazione che stai vivendo, che stai attraversando, cosa ci vogliono dire rispetto a questa situazione, andiamo a vedere di che natura è e qual è il consiglio e il suggerimento. Allora, vediamo l'energia che gravita intorno a questa situazione. Co-creare. Voi volete cooperare, co-creare insieme a qualcuno? È una carta che mi parla di cooperazione, collaborazione, avere una collaborazione. È una buona energia di partenza, devo dire la verità. E la voglia di intendersi con un'altra persona che magari la pensa in modo diverso, cooperare o altre persone, co-creare, cooperare. Va bene, è una buona energia di partenza. Voglio andare a vedere subito adesso con i tarocchi cosa mi dicono. Allora, ci mettiamo questi. Allora, vediamo un po' questa situazione. Facciamo una croce celtica. Energia di partenza, blocco o sfida, subconscio, mente cosciente, cosa ha portato la situazione, imminente futuro, miracoli li mettiamo qua, consiglio, suggerimento, il tuo approccio, influenze esterne, tue speranze e paure e il risultato. Allora, andiamo a vedere situazione attuale. Gli amanti, e qua parliamo d'amore o di affetti. Stai chiedendo sull'amore, stai chiedendo o sugli affetti, c'è da fare una scelta sugli affetti o sull'amore, Vediamo qual è la sfida. La sfida è la regina di coppe. Può darsi che ci sia un'altra persona o che tu abbia perso la pazienza. Mi parlano di una situazione che o tu hai perso la pazienza o c'è un'altra persona in mezzo. Vediamo su cosa focalizzi l'attenzione. 10 di coppe. Guarda, qua mi dicono che se hai perso la pazienza rispetto a una situazione, la situazione qua va a migliorare. Qua vedo 10 di coppe, cooperazione. Vediamo il subconscio. Certo è che sei un po' stanca, 9 di bastoni, c'è un po' di stanchezza qua. C'è un po' di stanchezza, hai perso un po' la pazienza. Il passato, 8 di bastoni. Qua l'energia è fluita nel passato, oppure sono state dette delle cose che ti hanno fatto perdere un po' la pazienza. Vediamo che succede qua, imminente futuro. Abbiamo un 9 di denari. Guarda, qua mi dice che tu nel prossimo futuro ti concentrerai molto sulle tue cose perché hai perso un po' la pazienza. La situazione tu la vuoi risolta, hai perso un po' la pazienza. Cosa succederà nel prossimo futuro? 9 di denari, io qua vedo una te che si concentra sul suo benessere personale, che recupera il proprio valore, sul suo denaro, sul suo lavoro. Vediamo qual è il consiglio.
6 di spade, il consiglio: allontanati da una circostanza che ti autosabota mentalmente. Guarda, qua mi stanno dicendo chiaramente che col 6 di spade mi dicono allontanati dalla tua mente. Senti più che altro il tuo cuore qua ti dice di vivere la tua unicità. Cosa significa vivere la tua unicità? Non ti sottomettere a niente che la tua mente ti arrovella. Vediamo le influenze esterne. 9 di coppe. Qua c'è probabilmente qua c'è una persona che tendenzialmente è più individualista o anche più egoista e quindi tu hai perso un po' la pazienza su questo. Cosa succede? Che di riflesso tu ti dedicherai a te. Vediamo un po' speranze o paure tue. Il 6 di bastoni, quelle di voler avere un successo, una riuscita in questa situazione, anche se hai un po' paura. Il risultato qual è? Il 4 di bastoni. Io qua vedo un incontro con una persona, perché tu ti ridai il valore e cosa succede? Che all'esterno tu proietti una situazione di stabilità. Vedo un incontro con questa persona, vedo stabilità, anche se ne hai un po' paura di questo incontro, è come se noi abbiamo paura anche di quello che vogliamo, perché la tua mente che gestisce la tua realtà, no? Finché non ne sei consapevole. Infatti dice allontanati col 6 di spade dagli arrovellamenti mentali. Quindi qua parliamo di una situazione dove hai perso la pazienza, sei un po' stanca, o ci sono due persone, oppure qua c'è stata una situazione dove avete parlato con una vostra persona di interesse o con qualcuno, c'è stata comunicazione che fluiva, tale comunicazione ha portato però a un tuo stress. Tu vorresti una famiglia unita oppure vorresti una circostanza di cooperazione, stabilità. Io ti dico che qua dandoti il valore ce l'avrai. Mi può anche non parlare d'amore in senso con una persona specifica, eh. Mi può dire anche il consiglio della carta è quello di concentrarti soprattutto sul tuo benessere personale. Qual è il tuo benessere personale? Ecco, dai a te stesso quello che lavorativamente o a livello tuo psicofisico ti fa stare bene. Questo cosa fa? Porta ad allontanarti dagli arrovellamenti mentali e quindi anche dall'aver perso la pazienza focalizzandoti solo su questa circostanza e questo porta a un incontro, una stabilità. Alcuni di voi hanno conosciuto una persona da poco e io qua vedo cooperazione con questa persona, però con un'unica accezione, quello di non focalizzare l'attenzione sull'altro, ma focalizzala su di te. Mi spiego ciò che ti fa stare bene sul tuo lavoro. Se il pensiero di questa persona ti arrovella, sposta l'attenzione. Vediamo la regina di coppe al blocco. Il papa, forse qualcuno è impegnato o tu sei impegnata. Hai paura di andare da un'altra persona. Ti dicono fai quello che fa bene a te. Fai quello che fa bene a te. Oppure avete discusso perché questa persona ha diverse credenze dalle vostre e tu hai perso la pazienza. Vediamo un po' 9 di denari. 8 di denari. Ti dicono, allora qua succederà che tu ti concentrerai molto andrà molto bene la situazione lavorativa qua. Mi parlano di più cose onestamente qua, mi parlano sia d'amore che di lavoro. Mi dicono, allora andrà molto bene la situazione lavorativa, ciò per cui tu ti impegni. Qua succede che dall'esterno c'è una persona che ti dà valore. Lavorativamente parlando, io qua vedo che tu devi fare una scelta anche dettata, perché mi parlano sia d'amore che di lavoro qua, eh. È possibile che tu facendo una scelta di lavoro diversa o un trasferimento anche qui, tu abbia un qualcosa che ti fa stare meglio di come stai adesso, una scelta di lavoro che ti vede impegnata dal cuore proprio. Questo ti darà una stabilità raggiunta e questo porta anche felicità in famiglia, mi dicono, nonostante qua ci possono essere dei blocchi relativi a fare questa cosa, dovuti anche magari non so se abitate ancora con vostra madre, per esempio, le credenze di vostra madre che non vuole lasciarvi andare, non lo so, sto facendo tutte le dinamiche possibili, eh. Voi avete un po' paura a fare questo stacco, ma dicono fatelo perché vi porta stabilità, o una vostra casa, o qualcosa inerente a questo. Mm. Vediamo un po' questo 10 di coppe.
5 di coppe, avete un po', c'è un po' di paura relativa alla famiglia o alla, o una riconciliazione con qualcuno. Tutto ha a che fare col vostro benessere personale, però, cioè vi dicono spostate l'attenzione. Vi dicono spostate l'attenzione perché l'attenzione è spostata verso, fate le cose con passione quello che state facendo, va bene? Allontanatevi dai pensieri autosabotanti, dal vostro, cioè è come se molti di voi non accettano, non ascoltano l'intuizione, perché secondo delle credenze non si dovrebbe fare così, una vostra morale. Fate invece così, seguite il cuore in ciò che vi appassiona, vi dicono, perché va molto bene l'aspetto lavorativo. Anche se a qualcuno non piace quello che andate a fare, mi spiego, non lo so, è una cosa di questo tipo, magari a qualcuno della vostra famiglia o qualche amico vi dice che non è la cosa giusta, vi fa sentire in colpa, non lo so, è questo che mi sta arrivando dalla stesa. Le influenze esterne, 9 di coppe, 5 di bastoni. Qua all'esterno ci possono essere delle contrarietà con qualcuno. Se parliamo di lavoro, contrarietà rispetto a qualcuno che contrarietà rispetto a quello che andate a fare perché qualcuno non è d'accordo. Però fatelo, vi dice allontanatevi da questa circostanza e vi dà stabilità. Se parliamo d'amore, io qua vedo che ci sono delle contrarietà relative a una persona. Se questa persona ha un'altra persona, questo è possibile, anche voi vi siete stancati di questo. Cosa mi sta dicendo la stesa? Concentratevi sul vostro lavoro, sulle vostre cose, sulle vostre attitudini. Allontanatevi da questa circostanza di autoarrovellamento mentale. Questa persona vi chiederà un incontro perché voi vi ritirate un investimento, vi dedicate la vostra energia sul lavoro. Vediamo un po' questo 4 di bastoni. Regina di bastoni, assolutamente sì, riprendete in mano il vostro potere. A livello di lavoro, a livello amoroso, riprendete in mano il vostro potere. A voi l'ultima parola. Questa persona ritorna da voi, entra da voi, però con un'unica condizione. Se voi vi siete stancate di situazioni dove c'è un'altra persona, o pensate che magari questa persona, essendo impegnata con un'altra persona, non vi dia la giusta attenzione, mettete l'attenzione solo su voi stessa, allontanatevi da questa persona per un po' e vedrete questa persona risponde a voi, vuole un incontro assolutamente perché vi piacete da impazzire, questo è il senso. In ambito lavorativo invece io vedo allontanatevi da circostanze o persone anche che non vogliono che facciate alcune cose, perché voi facendole vincete. Mi spiego? Consiglio sul 6 di spade ancora, 7 di coppe. Immaginate quello che volete realizzare e andate incontro a quello. Non fatevi ostacolare dalle vecchie credenze del come si dovrebbe fare, ma seguite la vostra intuizione. Va bene? Questo vi permette di co-creare. Alcuni di voi sono... è come se... Qua sento un po' di tristezza rispetto a dei condizionamenti che avete. Volete seguire qualcosa ma non riuscite. Qua dice concentra l'attenzione su ciò che ti piace. Ok? Vediamo parlando del lavoro. Che porta esce? Sì, la porta aperta, occasione da prendere al volo sul lavoro. Occasione da prendere al volo sul lavoro. Si apre una porta piena di forzieri, piena d'oro, è un'occasione da prendere al volo. Questo nel lavoro. Vediamo nell'amore. La porta del cielo, c'è una prova da superare che ha a che fare con la tua autostima. Avrete una rivincita in questa situazione amorosa, però ha a che fare con la vostra autostima. Cambiate il punto di vista, portate la vostra mente su altro, su chi siete. Il 9 di denari ci insegna che devi sentire il tuo valore e impegnarti sul tuo valore, su ciò che veramente ha valore. Questo porterà a un ribaltamento anche della situazione sentimentale o di conoscenza con qualcuno, dove hai tu l'ultima parola. Ti chiederà un incontro questa persona, se parliamo d'amore. Vediamo ancora se parliamo d'amore con i miei oracoli lui lei. Per tutte le ragazze nuove i miei oracoli lui lei li trovate sotto l'info box in descrizione. Cosa ti dirà questa persona?
Ti sogno ogni notte. C'è una persona che ti sogna ogni notte. Perdonami, ti prego, perdonami. Te l'ho detto che qua prendi una rivincita in questo senso, eh? Vediamo un attimo ancora sulla tua capacità e sui talenti, visto che mi è uscita la regina di bastoni e con il 9 di denari, che è una grande energia di potenza nel valore delle cose. Qual è la tua più grande qualità che devi mettere in risalto? L'indipendenza economica, e l'indipendenza non solo economica, ma anche l'indipendenza nel dire Lilith è la prima moglie di Adamo che disse di no all'ordinamento precostituito. Devi dire di no all'ordinamento precostituito, le norme, le leggi, il Papa, al blocco. Regina di coppe, no? Che un po' l'assoggettamento del femminile alle norme, anche se sei uomo, l'assoggettamento della tua parte femminile alle norme, alle regole, alle credenze limitanti. Quindi la tua qualità che deve venire fuori è l'indipendenza. Indipendenza intesa da un profilo emozionale, come ti ho spiegato qui, e anche economico. Sì, l'indipendenza, dire no alle credenze limitanti, di cui sei stanca o stanco comunque, allontanati da questo. Nonostante ci siano all'esterno situazioni conflittuali, di dire no a questo perché si risolve, hai un po' paura a farlo, però facendolo raggiungi la tua stabilità, sia in termini emozionali che in termini economici, lavorativi, mi spiego? Quindi il consiglio è proprio allontanati da situazioni mentali di credenze che ostacolano la tua espressione. Questo ti va a inficiare sia in ambito lavorativo che in ambito relazionale o sentimentale. 7 di coppie, quindi anche allontanati dalla confusione, allontanati dalla confusione generata da queste credenze che stanno al blocco dal Papa, e va incontro alla tua autonomia. Ok, per completare il tutto mettiamoci un'altra carta dei Sefirion. Ignis, forza indomita, volontà femminile. Sì, abbi il coraggio di seguire le tue intuizioni e andarci dentro fino in fondo. Va bene? Ok, mettiamoci un'altra carta su queste. Di queste. Essere imparziali, cuore fedele e caos e contrasto. Qua c'è una dicotomia tra essere fedeli a se stessi o seguire le norme. Cosa ti dice qua? Che se tu, la giustizia divina sta intervenendo a favore affinché tu sia fedele a te stesso, a te stesso. Qua c'è anche una persona che ti è fedele, se parliamo d'amore. Caos e contrasto mi parla che si sta sgretolando la vecchia pelle. Essendo fedele a te stessa o te stesso, prendendo le decisioni giuste inerenti alla tua fedeltà, a quello che sei veramente, no? Alla tua intuizione, la vecchia pelle si sgretolerà. Va bene? Ci possono essere dei momenti di contrasto inerenti a questa tua ferma decisione di avere una nuova pelle. Vediamo cosa viene dopo. E dopo godrai di un momento meraviglioso di latte e miele. Quindi di un momento di godimento da un punto di vista sia emozionale, sia di fatto con una persona o all'interno della tua stabilità. Quindi cambia pelle, segui la tua intuizione relativa alla tua fedeltà. Latte e miele mi parla di un momento di godimento che ci sarà. Va bene? Ok, ragazzi miei e ragazzi, ognuno di voi poi la adatterà alla propria situazione, lasciatevi ispirare. Detto questo, io concludo qui, vi ringrazio, vi abbraccio profondamente, noi ci vediamo alla prossima e come sempre, che Dio vi benedica. Mua!